una notizia importante perché questo canale scritto si chiamerà Killer App, ma tipo se lo dice ai tuoi amici si chiama Uniclopi. Allora, vi sembrerà un po' strano. Uniclopi, ma cosa sono? Sono unicorni con un occhio. Nel prossimo video vi farò vedere che non sono schifosi. Sono bellissimi. Assolutamente fantastici. Allora, passiamo allo zaino. Che carino. Con le paillette. Oh. È verde e viola. Prima ho visto tipo una roba delle LOL qua dentro. Allora, magari guardo cos'è. Il cotton squishy delle LOL Surprise. Questa, come vediamo, è Splash Queen e c'è il suo bracciale, c'è il bracciale, è morbidissimo, c'è scritto pure LOL Surprise con qualche glitter. Lo mettiamo qui, poi dopo lo vediamo meglio. La pasta si vede che è viola. È durissimo. Com'è morbido. E poi ha un odore di quelle. Che bello. Sapete, tipo quando toccate quegli squishy, ma non squishy. Che bello. Allora, è bellissimo, è super bello. Allora, nel prossimo video farò un video un pochino più lungo perché vi spiegherò un po' cosa sono gli unicopi e vi farò vedere un po' di altre cose perché adesso sapete devo farlo in meno di 3 minuti. Voi lo potete sapere perché cioè avete quei numeri che ti dicono quanto dura il video. Vabbè, sicuramente l'avete capito. Quella lì è la casa delle LOL, che ho appena magari. Vedete che è in disordine, ma un disordine di quelli anche la mia camera. Quindi è perché l'ho appena costruita, tra virgolette. L'ho messa appena a posto perché prima era una casa delle Barbie. E quindi adesso l'ho trasformata in una casa delle LOL. E vi spoiler una cosa, visto che non so tenermi le cose dentro la mia bocca. Allora, quest'anno apriremo l'avvento delle LOL Surprise. Ciao, nel prossimo video vi farò vedere tutto. Scrivete ancora nei commenti perché mi aiutate tantissimo. Ciao!